Scemmo dalla cantina, era notte, stavamo quattro, gli peppe la striglia, lo ciò con la santa e mezza botte. Siavamo fatti cinque, sei bottiglie di un vinuccio rosso mezza cotte. Feste ca'era, laf, la cerrie e alla coccia se il degnino sciacquille, se dellazzava come un uarlotte che ne sta pieno indotte. Scemmo a balle, rimbettavo caffè di pacchianelle, stava su una labbande di lanciane. Diceve che l'amice, o di fa lo calle, stusono ma randona lo cervelle, chiamma che l'aria fresca e lo piane. Chiamma lo piane, accanto allo torrone. Trovemmo funzionano un caroselle, ma una cosa combà una di quelle che non si vede spesso. Un ombrellone, pieno di frange, tutta guarnizione, palle d'argento, d'or, spicchitelle, luce a seffone, stelle di bandone. Un ombrellone calendava certe strelle che si aveva sin di fino a felette. Luceva all'uccia, frocia, avezzate, carrozze, avuto mobili, barchette. La gente ne gli edava mare e pose. Mezza, una giumendola pindicchiata, truttava e facemove tutte cose. «Volemmo saia?» fece con la santa. «E saieme? No, cambiamo per lo belle!» Peppe e Giovanna e Dengiana, panopattelle, c'er smuveli i remo ogni tante. Me pare lo beschine e scarza pelle, allo passaggio dello fiume santa. «Cole si frungà un vaccia nuvolante e i zumbi sopra un murel. Ma quando è cominciato l'accedente appuntato, dopo due o tre gire, mi sentiva una mezza sturdamente. E la troppa luce, l'organe, gli strel, mi sarebbe spia ancora pe lì bicchiere dell'uina, sem bruieli cannell!» Mi comienza a pare che lo cavallo corre a davvero, proprio in carne e osse, che lo peva appena capaballe. «E in un casc, eppure, vai e sdos, e ne hai conosciuto ma cavallo!» «E tu che ci ride? Se vede le mosse, tutto lo movimento delle cosse, fide la madonna, niena palle!» «Ritton fugate, strigni e fulachine, l'estero passano danza tutte quente!» «An un momento s'attacca da mano, e in un casc, e allora, e allora so faddine!» «E sto mese di settembre, mi presenti per correre la staccata di lanciane!» «L'ombrellone sarellente, poi si imbustà!» «Chi è stato, e chi ne è stato?» «Uni strelà!» «Caletta, buona gente!» «N'altra mi svenna da una trattacata!» «Cale, che se ciuppate le umende!» «Cale!» mi fece. «E come se ciuppate?» «Ehm, che stai a dire? Andruppacate!» «E boh!» «E se ti ho voluto verte bene!» «Comba!» «Caliva, che una bocca amare, né quando aveva mangiato le tenaie!» «Mi fece così male, a vedere chiare!» «Propria a quelle più belle dello Svezia!» «Mineva a dormì tanto la raia che ne aspettiva mangiato l'artifizio!» «Comba!» «Comba!» «Mineva»